si torse nelle rocce del rosso flesse al picco maree scogli elevarono sabbie e terre emersero dal sud il pianto dell'ora parlò al vento e scrosci appesi all'orizzonte spensero l'umana frivolezza rosa nel nero e freddo tepore accolselo l'iride del cielo andavo così nutrendomi di me nell'incosciente libro dei sogni andavo attraverso ripide visioni e pianeggianti certezze andavo negli interrogativi cercando loro improbabili sostantivi ti guardo falce della notte mentre ti disegni sull'erto mentre l'eco del silenzio mi chiama mentre un pensiero nello spento giorno ama sono carezze di neve nella stanca sera son ghiaccio nelle mani son morte viva nell'ombra che scende passo nel disperso basso e del corpo sento il masso urlo alla valle parole mute ed echi rispondono alle solitudini ti guardo ancora nell'immagine del solco nelle vibrazioni dei monti nelle orme d'un cervo nel cadere vecchio d'un secco ramo allora son ramo son roccia dolce fiocco passo e ombra son cervo perso e nel bosco del mio rimpianto lascio solo la traccia in bianco manto grazie a tutti Grazie a tutti.